Nella spiaggia c'è un animale bianco e nero, ma non è un panna gigante, ma un bordo del colli. Canis familiaris, stanno lottando nell'acqua come se fosse una foca monaca o un torsio per una tratta rogamarina. Ed ecco il cane... ed ecco il cane peste. Questo cane è un'ottimo nuotatore come i pinguini, le foche, i pezzi e i cetacei.